Sergio Silva, Follonica ha saputo soffrire nel primo tempo, è venuto fuori nella ripresa. La curiosità è che il fattore campo tra Bassano e Follonica è sempre saltato quest'anno, regular season e playoff, però intanto ti godi questa prestazione di una squadra in crescendo che ha fatto la sua legge nel secondo tempo. Sì, i risultati dicono questo, abbiamo vinto 2 volte qui, abbiamo perso 2 volte in casa, ma penso che sabato sarà un'altra storia. Noi sapevamo che per andare avanti, che era un nostro obiettivo, dovevamo vincere almeno una partita a Bassano, coscienti delle difficoltà che ci sono ad affrontare questa squadra nella sua pista. Penso che abbiamo fatto una partita molto intelligente, con tanto spirito di sacrificio, con qualità. Quindi i ragazzi devo fare solo complimenti perché hanno interpretato nel migliore dei modi. Abbiamo vinto uno, si sa che per andare avanti bisogna vincere 2, è quello che cercheremo di fare sabato. Che partita ti aspetti in gara 2 adesso? Ma un po' come questa, una pista che la nostra non è questa, ma tanto le squadre sono queste, si conoscono. Penso che il fatto che la possiamo chiudere in casa conta poco, perché questo non ci può portare a voler strafare, perché sarebbe il peggior errore che possiamo fare. Bisogna pensare, bisogna giocare nello stesso modo, con tanto spirito di sacrificio, tanta voglia, tanto carattere, con la qualità che hanno i giocatori, interpretarlo in questo modo, perché non sarà sicuramente una partita semplice. Il Bassano venderà sicuramente a qualità per metterci in difficoltà, come ha fatto tutte le altre 2 volte, quindi mi aspetto una partita sicuramente combattuta come questa. Spero che i miei ragazzi possano dare ancora un'altra prova di quello che sono, e raggiungere la semifinale. Al volo l'ultima cosa, ok, tutti bravi, però Max Thiel è tornato bene dall'infortunio e quindi ti dimostra che quando certe assenze ci sono si pagano, poco da fare, quindi un giocatore come lui che torna nelle rotazioni è importantissimo. Sicuramente sì, è stata un'annata molto sfortunata per Max, lui si deve operare e in questo momento da 15 giorni per dare una mano alla squadra, lo stiamo gestendo perché non si allena tutti i giorni, dà il suo contributo come tutti gli altri, sicuramente avere un Max in più, un giocatore in più aiuta, ma io sono contento di tutti, Claudio, Ale, perché tutti hanno dato il suo contributo sia oggi che durante l'anno. A volte non basta, si può sempre fare meglio, ma io sono contento con tutti, quindi spero di sabato avere tutti a disposizione e di fare una bella partita e di vincere.